Il nostro corpo è abitato. Quello che sperimentiamo non finisce nel cervello, ma si miniaturizza da qualche parte nell'organismo, nelle ossa, sotto i denti. Io lo so benissimo che cosa c'è tra te e il tuo dentista. La gelosia mi balza addosso all'improvviso come una bestia feroce. Puoi scompare nel buio della foresta e mi lascia a terra. Tu sei una drogna. Sanguinante. Ho visto delle cose. Antonio! Perché il passato sta tornando? Cosa vuole da me? Non c'è nessuno che vuole vedere la mia magia. Qualcuno mi aiuti a scoprire cosa abita nel mio corpo. Salle! Sannoso! Sannuto! Ando. Cionino. La prossima volta che i tuoi compagni ti dicono così, tu gli devi mostrare bene i denti e gli dici con questi denti. Io azzanna in sesso peloso dalle vostre mamme, infilo una mamma a pressa l'altra. Non abbia paura. Apre la bocca. Attento a quello che fai con quelle mani che ti stacco le dita. Faccio! Ma come hai fatto a rovinarla in questo muro? Matteo, ho avuto dei cattivi dentisti. Vieni i dentisti, li sbatterei tutti al muro. Ah, te voilà! Oh, un tango! Non dansevi? Non so ballare io! E vieni, balliamo i denti. Fionino! E questa è la magia. Cosa nascondono i miei denti? Quali segreti? Cosa nascondono i miei denti?